Avevo pensato di fabbricarmi con le mie mani, proprio da me, un burattino di legno. Babbo. Babbo. Sono diventato babbo. Ho avuto un figliolo. Amore, auguri. Grazie. Uno e due. Se fai come me, fra due o tre giorni già puoi camminare da... Pinocchio! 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 Perché sei grande? È un segreto. Pinocchio. Io non voglio essere un burattino. Come looseo! Chiину in Piazza? Posa. Chiaipara. Poisca. Perleviarsi. Grada.